La prima è sul mare lontano, il mar morto, e le altre due sono una sul mare di Carlo e una sul mare di Duna Verde. Le porte, mare del sale, l'altra parte, il barcaiolo dell'angelo, feno. Il barcaiolo dell'angelo, feno, l'infinito dell'angelo, l'ultimo giorno, il mare avanza, scatolame del pensiero.